Ciao e bentornato sul canale di Master Studio Labs. Oggi volevo farti un breve richiamo in questo video sulla composizione corporea. In realtà ne abbiamo già parlato diverse volte in video precedenti in relazione soprattutto al nostro corso A8 Activate a cura della nostra Alessandra Sanfelici. Trovi diverse puntate, diverse lezioni anche adesso online proprio da fare a casa in questo periodo particolare. La composizione corporea è molto importante perché ci dà molte più informazioni di quelle che ci dà la bilancia. La bilancia con tutti i pesi ti dice esattamente, ovviamente, il tuo peso, ma nulla di più. Quindi se tu vedi un incremento del tuo peso sulla bilancia, non puoi dire se è un aumento di grasso o un aumento di massa muscolare o un aumento di idratazione o un aumento di acqua, di ritenzione idrica, quindi acqua extracellulare. Tutto quello che ti dice è l'insieme di tutti questi macro comparti. Ecco, se a fine della quarantena vuoi sottoporti a un esame BIA sta per Body Impedance Assessment, questo esame ti permette di conoscere con assoluta esattezza l'analisi corporea, quindi la composizione di quel peso che tu vedi sulla bilancia. È molto importante perché puoi scoprire proprio i rapporti che intercorrono tra le diverse masse corporee che costituiscono il tuo organismo. La massa muscolare, per esempio, che è compresa all'interno del dato di massa magra. Massa magra abbiamo le ossa e la massa muscolare pura. Il dato del grasso, che è l'insieme dell'adipe e del grasso viscerale, il grasso profondo che hai all'interno dell'addome. E poi un altro comparto che è quello dell'acqua. Acqua intra ed extracellulare, quindi l'acqua di idratazione vera, quella contenuta all'interno della massa muscolare, e l'idratazione invece diciamo non vera, che è quella che vede l'acqua all'esterno della fibra muscolare, quindi l'acqua di ritenzione idrica. Ricordati che un problema del grasso può essere, o comunque un aumento del peso o diciamo dello stringersi dei vestiti, può essere dato non dal grasso sempre e in primis, ma anche dalla quantità di acqua di ritenzione idrica che si accumula nel tuo organismo, nel tuo corpo, a seguito dell'ingestione, dell'aumento di consumo di cibi salati, zuccherati, eccetera, ma ne parleremo di questo in un altro video. Conoscere quindi l'analisi del tuo corpo, la parte fisica, è molto importante per uno stato di sanità. Per un tuo stato di salute fisica e quindi di rinforzo del sistema immunitario, e in questo periodo non c'è una cosa più importante che puoi fare per te stesso, è proprio cercare di preservare o anche aumentare un po' la tua massa muscolare, facendo anche degli esercizi in casa, e di cercare di diminuire la massa grassa se sei in sovrappeso. Perdere massa muscolare e aumentare la massa grassa predispone chiaramente al sovrappeso, ma anche alla perdita di salute. Il contrario, aumentare di poco la massa muscolare mantenendo il grasso lì dov'è, o ancora meglio, aumentare di poco la massa muscolare e diminuire una frazione di massa grassa, riporta sicuramente a uno stato di sanità. Cerca di mantenere un indice di massa corporea che non superi 25. 25 è un dato che tu ottieni dividendo il tuo peso per il quadrato dell'altezza. Indica semplicemente la tua taglia, la tua superficie corporea. Mediamente, quindi, un dato superiore a 25 indica già un sovrappeso e oltre 30 uno stato di obesità. Quindi tutte condizioni favorenti la malattia. Con l'analisi corporea, con la BIA, ritroverai sicuramente la strada giusta con le indicazioni del tuo terapista per poterti rimettere in forma. È molto importante. Se ti è piaciuto questo video, ti invito a mettere un like alla pagina, se stai vedendo Facebook o al video stesso, e se sei su YouTube, quindi a lasciare, perché no, anche un commento per quanto riguarda l'analisi corporea. A presto al prossimo video in cui vedremo la massa muscolare e la massa grassa
e vedremo come non sono proprio organi tipicamente uno proiettato per il movimento e l'altro come riserva di calorie extra. Vedremo che sono due organi endocrini molto importanti, cioè che producono degli ormoni e in base al loro stato di salute dipende il tuo stato di salute. Alla prossima, ciao!